3, 2, 1, via! Certo che è un casino riprendere così Che dobbiamo fare, se puoi fare Ehi, cara, stai sfruttando un po' la torsatura Mi hai presa veloce, è troppo sotto a sterza qua Questa è brutta, brutta Troppo bruttissime le prezze Che cosa è? A riprendere così è troppo casino Stanno incominciando a andare a fare una mille gomma Sì, le stai sfruttando troppo Qui è fredda ancora Guarda che c'è freddo Sì, è a 90 gradi Sì, guarda che cosa sa bene La marmita come è calda, come è fisca Era qui la più aggressiva tu Ma anche io i primi giri li facciamo un po' così Però se hai gomme da buttare Se hai gomme da buttare Le mie non sapevo da buttare Dopo oggi sicuramente Sicuramente adesso hai sentito il buio a gomma Ma questa mi è andata bene adesso Ma anche prima le pesa Questa l'hai pesa bene prima Forse quella che è presa a male Questa che mi è andata a male Questa è presa a male Questa è presa a male anche prima E poi sembrano uguali a quella eh Devi stringere lì Qua devi stringere E poi prendere già bene questo E poi questo è l'ultimo giro? No, ancora uno Un altro giro, perché siamo solo 2.30 Ragazzi ha scalato Vai Eh, penso che almeno gli anteriori Sia da buttare le cose Facciamo il cambio ruoto L'inversione Io penso anche dietro No, dietro che cazzo Ah vabbè se lo facevi scappare in moto E questo ciclo Ma lo vado più lento di te Sia da tu è più lento Da quanto siamo fermati con la mia? 3.48 e 48 Ah forse è più bravo Sto contando che è distrutto le gombe però Fermalo Via, fermalo L'ho trovato lì anche io 3.46 Due secondi in meno Però io non l'ho strattato Se hai notato io ho guidato molto più tranquillo Oh, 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 ti cazzo stai fatendo? Ti cazzo sei macco No, ti cazzo stai subestendo E non hai bisogno di farla e muovere E se si infogano E non hai bisogno di farla